Allora, cari telespettatori, rieccoci, abbiamo cambiato location dello studio perché cambiamo radicalmente il tema che andiamo a trattare. Parliamo di questioni sociali molto importanti, di iniziative utili non solo per chi sono rivolte, ma anche per le persone che possono cimentarsi in questo. E lo facciamo supportati dalla Fondazione Lega del Filo d'Oro ETS. In modo particolare abbiamo il piacere di avere qui con noi per capire cosa vuol dire essere volontario o professionista all'interno della Lega del Filo d'Oro e quanto sia importante svolgere un'attività di aiuto alle persone sordocieche o con altre minorazioni e con anche patologie degenerative per fare qualche cosa. È importantissimo. E allora parleremo anche di corsi, naturalmente, che tra poco iniziano, ma ci sono delle scadenze anche ben precise per iscriversi, con Letizia Nardo, responsabile volontari per la sede di Padova della Lega del Filo d'Oro. Grazie di essere qui con noi. Grazie a voi. E assistente sociale e referente del volontariato. Siamo collegati, la ringraziamo di dedicarci del tempo perché nel contempo è anche studentessa universitaria, Arianna Velrich, volontaria del centro di Padova. Grazie e ben arrivata. Grazie a voi. Allora, prima di raccontare cosa fanno i volontari, cosa fanno anche i professionisti della Lega del Filo d'Oro, senza dar nulla per scontato, due parole sulla Lega del Filo d'Oro, questa fondazione che esiste dal 64, se non erro, quindi un po' di tempo, con tante sedi territoriali. E soprattutto il fatto anche che è importante che ci sono i volontari, che è bene che ci siano, perché senza volontariato non facciamo niente, però ci sono anche i professionisti. Esatto, allora la Lega del Filo d'Oro è una fondazione che è nata nel 1964 e si occupa di persone sordocieche pluriminorate, psicosensoriali. E noi siamo sparsi per tutta Italia, siamo presenti in 11 regioni, con 4 sedi residenziali, compresa la sede nazionale, cioè la sede centrale di Osimo, e poi ci sono 6 sedi territoriali. Ecco, quindi queste sedi territoriali sono presenti anche dei professionisti? Sì, esatto, adesso dipende da sede territoriale, per esempio la sede di Padova è composta da 4 professioniste, 2 educatrici e 2 assistenti sociali. Avete sia bambini che adulti? Sì, esatto, noi partiamo dai 0 anni fino, non c'è un'età definita, ecco, sia sordociechi che pluriminorati. Per capire le attività che vengono svolte, ecco qua, ecco, vediamo infatti delle immagini, questi sono volontari, sono professionisti, insomma come si articola e quanto può aiutare soprattutto un bambino o anche un adulto che si trova in questa situazione l'entrare a contatto con la Lega del Filo d'Oro? Ok, allora nelle immagini che noi stiamo vedendo noi vediamo il centro residenziale di Osimo dove c'è questa educatrice con questa bambina e probabilmente la bambina sta svolgendo un trattamento intensivo, ovvero 3 settimane che la bambina passerà all'interno di questa sede per poter stare con l'educatrice e quindi svolgere attività che le permetteranno di migliorare la sua qualità di vita. Ecco, quindi la sede di Osimo si occupa proprio di capire quali sono le qualità di questi bambini, i loro potenziali, le loro risorse, dopodiché avviare un progetto di intervento per, ripeto, migliorare la loro propria qualità di vita all'interno della loro residenza, insomma, del loro territorio. Questi bambini che fanno cioè non tutti fanno questo percorso a seconda del problema che hanno, della patologia, è coinvolta anche la famiglia? Esattamente, i genitori comunque stanno con i loro figli ad Osimo, vengono ospitati per queste 3 settimane e loro possono assistere alle attività che questi bambini svolgono. Quindi c'è un'attività da parte dei professionisti, che può essere assistente sociale, ma potrebbe essere anche psicologa, oppure penso che sia un'educatrice, eccetera, e poi ci sono invece i volontari, sono 2 cose diverse, però senza i volontari non si fa niente. No, per noi i volontari sono veramente una cosa fondamentale, proprio perché senza di loro, soprattutto le sedi territoriali, non avrebbero possibilità di svolgere le attività che facciamo, quindi weekend, gite, visite ai musei, soggiorni estivi, che facciamo sia a giugno, luglio, agosto e settembre. Supporto alle famiglie. Supporto alle famiglie, certo. E allora, Arianna Velrich, che cosa ti ha spinto a fare questa scelta di volontariato, visto che tra l'altro anche sei bella impegnata col lavoro, l'università, eccetera, e che cosa fa una volontaria? Sì, allora io sono Arianna e come avete ben detto sono volontaria della Lega del Filo d'Oro nella sede di Padova dal 2019. E io dico sempre che non sono stata io a cercare il volontariato, ma è stato il volontariato a trovare me, nel senso che appunto quando ero all'università e ho parlato con la mia relatrice del mio progetto di tesi,
avevo delle idee in mente e in quel momento questa docente insomma, mi ha proposto ecco, di svolgere come tirocinio un percorso in collaborazione con la Lega del Filo d'Oro. E lì per lì non sapevo se accettare o meno, avevo un po' di dubbi, poi ho mandato la mail di conferma e ho deciso insomma di intraprendere questa esperienza. Così sono andata appunto alla sede di Padova e sin da subito mi sono sentita accolta, parte di una famiglia, e ho sentito che da quel momento in poi insomma il volontariato avrebbe fatto parte della mia vita a lungo. E così insomma ho iniziato come un'esperienza formativa di tirocinio, ma soprattutto umana. Ho conosciuto persone sordocieche, anche ecco, gli altri volontari, le referenti, insomma, e mi hanno sempre fatta sentire parte di un gruppo dove si sta bene, ed è questo insomma che ancora oggi, nonostante i vari impegni, il lavoro all'università, cerco di ricavarmi sempre del tempo per quanto possibile ecco, da dedicare a questa attività, perché il volontariato per me non è fare assistenza, non è un semplice servizio, ma è amicizia, cioè quelle persone si instaurano delle relazioni, dei rapporti che fanno bene e che poi durano anche nel tempo, cioè al di fuori delle attività che svolgiamo. Io per esempio di tanto in tanto mi occupo appunto di accompagnare queste persone a delle visite, a delle conferenze, ho partecipato ai soggiorni estivi oppure momenti insomma ricreativi e in questi momenti insomma è una boccata d'aria comunque stare insieme e poter condividere ecco, del tempo prezioso assieme. Diventare volontari è un passaggio importantissimo, è una scelta anche di dedizione, di vita, ma in modo particolare con persone che hanno questo isolamento dal resto del mondo. Che cosa vuol dire? Che sforzo deve fare il volontario rispetto ad altre attività di volontariato che ci sono, secondo te? Secondo me innanzitutto bisogna partire ecco, instaurando una relazione con queste persone, quindi mi ricorderò sempre il mio primo soggiorno, se posso fare un esempio concreto, ecco, c'era questo signore sordocieco con il quale insomma inizialmente non ci capivamo, abbiamo anche quasi diciamo mezzo litigato perché non ci capivamo, non riuscivamo a entrare in sintonia anche proprio con la comunicazione. Questa persona sordocieca ecco, usava un sistema, un alfabeto un po' arretrato, insomma non la dattilologia classica della LIS. E quindi si faceva davvero fatica a comunicare. E poi pian pianino, ecco, entrando comunque in punta dei piedi anche nel loro mondo, così come loro conoscono noi impariamo a conoscere loro e diciamo si instaura una sorta di fiducia che poi nel mio caso diciamo ci ha portati per esempio a superare degli ostacoli che prima sembravano insormontabili, come per esempio il fare un giro in pedalò oppure un bagno in piscina di pomeriggio, quando magari questa persona era abituata a non andare in piscina ma solo al mare. Quindi ecco, secondo me parte tutto dalla relazione e dall'instaurare ecco, della fiducia reciproca. Segui più o meno sempre le stesse persone, quindi si crea anche un rapporto affettivo, un legame, oppure cambiate secondo delle esigenze le persone che seguite come volontari? Allora, sì, nella sede di Padova, bene o male, insomma, le persone sordocieche sono più o meno sempre le stesse, ecco, però si va comunque in base anche alle esigenze, ecco, quindi capita che magari una volta io sono disponibile, l'altra invece magari no, e quindi c'è la collega volontaria e ecco, quindi varia in base alle esigenze, mentre ai soggiorni estivi solitamente ci si ritrova ecco, con persone che magari si sono salutate l'anno precedente e quindi è sempre bello ritrovarsi. Poi in alcuni casi si riesce anche a tenersi in contatto anche negli altri mesi e quindi è sempre un attendere insomma che venga l'estate per potersi ritrovare fisicamente, insomma, quindi è bello anche questo, anche perché si parla di persone che vengono da tutta Italia, quindi certo, è un sentimento forte, insomma. Assolutamente, grazie Arianna. Allora, che requisiti bisogna avere per poter fare volontariato alla Lega del Filo d'Oro?
Perché mi pare di aver capito da Arianna che conosce la lingua dei segni. Sì, però non è necessario, nel senso noi accogliamo tutte le persone, ok, ovvio dai 18 anni in su perché bisogna essere maggiorenni, però no, l'importante è volersi mettere in gioco e anche superare le proprie paure a volte, perché non è facile comunque rapportarsi con questa tipologia di disabilità. Però si crea un legame anche di tipo affettivo, mi ho capito da Arianna. Certo, assolutamente. Quindi c'è l'emotività che viene coinvolta, no? Certo. Cosa si impara a questi corsi e cosa viene insegnato quindi? Allora, una prima parte sicuramente nella prima parte c'è la presentazione della Lega del Filo d'Oro. E vabbè, e questo tramite il nostro presidente, esatto. Dopo c'è tutta la parte del volontariato, cioè? La parte dove spiega tutte le attività che vengono fatte, che cos'è il volontariato tramite la nostra referente, e parlerà anche sicuramente del corso, insomma, che verrà fatto, le varie tematiche da affrontare, e poi anche la parte dell'igiene sanitaria, quindi anche e soprattutto quando magari si fanno attività con i pluriminorati, tutte insomma le precauzioni insomma da prendere anche. Certo. Arianna, qual è stata la cosa più impegnativa e che forse richiede proprio molta attenzione da imparare ed è diversa rispetto alla vita normale che possono fare le persone, quindi è importante stare attenti, seguire, e quindi diventa anche importante essere volontario. Per che cosa? Sì, per quanto riguarda, ecco, agganciandomi al corso, ecco, di formazione, una parte importante secondo me sono anche le tecniche che vengono così un po' insegnate di accompagnamento, di supporto proprio alla persona nell'orientamento, nella mobilità. Io ricordo che avevamo fatto proprio delle esercitazioni pratiche anche in questo, e questo è sicuramente importante perché nel volontariato, insomma, nelle varie attività è un aspetto che è sempre coinvolto, quello della mobilità, e quindi un semplice spostarsi nei mezzi oppure uscire dall'autobus, salire in ascensore, insomma, e quindi ecco, questo è un aspetto a cui prestare attenzione. Infatti, adesso qua stiamo vedendo tra l'altro delle immagini, sono attività anche di riabilitazione fisica che vengono svolte sempre dalla Lega del Filo d'Oro. Sì, esatto, soprattutto nella sede di Osimo, dove c'è il centro diagnostico. Quindi è importante per chi ha queste problematiche, queste patologie, sapere che c'è chi può dare una mano, perché effettivamente al di là della sede dove può essere fisicamente, uno poi se viene accolto fa questi percorsi, certo, poi almeno ne trae giovamento, cioè c'è un miglioramento effettivo. Esatto, soprattutto partendo dai bambini più piccoli, se si lavora subito si cerca anche di attivare insomma, progetti di intervento immediati. Ecco. I genitori sono tenuti a fare i corsi di volontariato? No. No, non sono tenuti, però insomma se volessero, ecco sì, sono ben accetti, insomma, ecco. E un ruolo di un assistente sociale, che cosa fa l'assistente sociale quindi per queste persone? Perché non c'è soltanto l'aspetto fisico, accompagnatorio, ci sono anche tante scartoffie, tra virgolette, no? Esatto, e diciamo che la prima parte è quello di capire se la persona rientra all'interno della Lega del Filo d'Oro, quindi si svolge un colloquio con la famiglia in presenza, e si compilano una serie di carte che dopo una serie di documentazioni che vengono inviate alla sede di Osimo, dopodiché la persona, dopo aver compilato queste carte, viene chiamata dal centro nazionale per avviare i primi interventi. Ecco, quindi si fa prima di tutto l'intervento diagnostico, che quindi è una valutazione della persona a 360 gradi, valutando le risorse, le potenzialità, e la fase successiva, dopo 8 mesi, è la parte del trattamento intensivo. Che si tratta proprio di queste 3 settimane che il bambino o l'adulto scende ad Osimo per poter fare queste attività con gli educatori, che comunque sono sempre presenti tutti i professionisti, quindi partendo dai medici all'assistente sociale, allo psicologo, fisioterapista, musicoterapista. Ma tutti vanno a Osimo, tutti fanno questo percorso e poi lo si ripete nel tempo, oppure è una volta tanto e dipende dalle persone? No, dipende dall'età del bambino. Fino ai 6 anni è possibile fare la parte diagnostica quante volte insomma si vuole, dopo si passa al trattamento intensivo. Che tipo di persone hai incontrato, Arianna, nel tuo percorso di diversi anni ormai all'interno della Lega del Filo d'Oro? Sì, io ho incontrato diverse persone, insomma, in questo percorso, e diciamo tutte persone che mi hanno lasciato qualcosa comunque.
comunque dalle persone sordocieche, come dicevo prima. Per esempio, ecco, il mio primo incontro è stato con questa signora sordocieca con la sindrome di Usher, con la quale ho intrapreso un percorso di insegnamento, insomma, e apprendimento di alcuni segni della lingua dei segni italiana. Ed è stato un percorso molto intenso. Anche questa persona, insomma, siamo ancora felicemente in contatto e diciamo ci sono stati benefici reciproci, ecco, in questo. Poi ecco, altre persone che ho conosciuto, insomma, a Venezia, oppure comunque durante i soggiorni, persone tutte diverse tra loro, che però diciamo, nonostante le barriere, nonostante magari le prime difficoltà, si è sempre comunque cercato di trovare una strategia per comunicare, perché io sono dell'opinione che anche se la disabilità magari è complessa, se vi sono apparenti barriere che sembra impossibile buttare giù, un modo per comunicare lo si trova sempre, che sia la lingua dei segni, che sia un semplice toccare l'acqua del mare. Per esempio, un'esperienza, ecco, che mi sento di condividere è stata un'esperienza vissuta durante i soggiorni estivi, quando ci siamo alzati tutti quanti alle 5 per andare in spiaggia a raccontare l'alba, e quindi eravamo tutti seduti assieme. È stato un momento bellissimo che abbiamo condiviso, ecco, noi volontari con le persone sordocieche, le responsabili, e quindi è stato veramente bello vivere esperienze così, e questa è solo una delle tante. Complimenti, bravissima. Ecco, ha citato in modo particolare la sindrome di Usher. Sì. Che cos'è? E coinvolge tante persone che sono seguite dalla Lega del Filo d'Oro? È una sindrome, ci sono tre tipologie. Quella diciamo più vista è quella in cui la persona nasce sorda e dopo nel corso degli anni purtroppo cioè, la vista comincia ad offuscarsi, ecco. Quindi c'è una degenerazione per quel che riguarda la vista. Esatto. Oppure potrebbe essere il contrario. Il contrario, sì, la persona nasce cieca e dopo nel corso del tempo invece comincia a ridursi la parte uditiva. Oppure tutte e due le cose. Oppure tutte e due, esatto. Quindi viene diagnosticata già da bambini? Sì, esatto, oppure anche più avanti, dipende dalla Ma è irreversibile, non si può curare? No, in questo momento no. No, l'altra cosa bella che mi è piaciuta di Arianna, che ha detto benefici reciproci. Sì. Questa è una cosa molto importante, perché vuol dire che c'è un arricchimento, si dà tanto, ma ci si arricchisce. Certo, assolutamente. Capita lo stesso per voi che siete professioniste? Certo, cioè il fatto di aiutare una persona e poi sentirsi magari dire grazie per l'aiuto che mi avete dato perché ora sto meglio è una bellissima soddisfazione. Questa infatti è molto molto importante. Viene fatta anche ricerca dalla Lega del Filo d'Oro? Sì, viene fatta anche ricerca. Sì. Per cercare di capire che cosa? Il tipo di patologie? Sì, esatto, c'è il tipo di patologia, poi anche la velocità magari in cui si manifesta, tutta una serie di cose insomma inerenti. Quindi ci sono anche medici o ricercatori? Sì, certo, ci sono medici, sì, partiamo proprio dai medici fino ad arrivare al fisioterapista, assistente sociale, psicologo, sì, nella sede di Osimo ci sono tutti i professionisti presenti. I volontari sono più giovani oppure persone anche di una certa età? Allora, nella nostra sede territoriale noi abbiamo persone un po' più giovani, ma perché abbiamo tante ragazze della Ca' Foscari di Venezia che fanno il corso di LIS, Lingua Italiana. Come è stato per Arianna. Esatto. Quindi cerchiamo anche persone magari più, diciamo, con un'età più avanzata, nel senso, insomma, cerchiamo persone di tutte le età, ecco, noi. Certo, quindi questo è un po' un messaggio, ci sono questi corsi che incominciano, chi magari ci segue, che anche pensa di essere un po' più in là nel tempo, non è mai tardi per incominciare. Non è mai tardi per iniziare il volontariato, mai. Sì. Arianna, ci sono delle preclusioni per quel che riguarda la tua esperienza, uno che non conosce la lingua dei segni, oppure è un'esperienza che consiglieresti anche a chi magari è in pensione, per caso, che magari ha tanto più tempo a disposizione, vuole sentirsi utile?
Sì, ecco, questa cosa ci tengo anch'io a precisarla, magari anche alcuni miei amici o conoscenti interessati mi chiedono spesso, ma conoscere la lingua dei segni è un requisito per poter fare questi corsi, per diventare volontario? Ecco, io ci tengo a precisare appunto che, come diceva anche prima Letizia, non è necessario, ecco, conoscere questa lingua, e per me insomma è comunque sì, una marcia in più, perché permette di ecco, relazionarsi maggiormente, insomma, anche con persone sordocieche che comunicano, ecco, in questo modo, però ecco, anche le persone, insomma, che non conoscono questa lingua possono tranquillamente, insomma, partecipare a questi corsi e intraprendere, insomma, questo percorso, perché è arricchente. Io lo consiglierei davvero a tutti quanti, insomma, senza Certo, quindi ti dà distinzione molto. di età, insomma. Allora, Ecco. grazie Arianna, complimenti, buon lavoro sotto tutti i profili, perché gli impegni sono tanti, e buon proseguimento di questa attività, quindi Grazie a ringraziamo voi. molto. E siamo giunti al termine, grazie anche a Letizia Nardo, responsabile volontaria per la sede di Padova. Ricordiamo appunto ci sono questi corsi che partono il 3 febbraio, 31 gennaio però chiudono le iscrizioni, e comunque sempre andare a visitare la Lega del Filo d'Oro, la sede territoriale di Padova, perché può dare ispirazione anche per chi ha terminato delle attività, se ha più tempo libero, non solo chi è impegnatissimo come chi studia e lavora, però insomma c'è spazio per tutti, si dà una mano, si dà e si riceve anche tanto. Assolutamente Quindi, sì. allora, grazie a entrambi, grazie di aver contribuito, averci dato un'apertura, una finestra, uno spaccato su una realtà che esiste, si può fare molto, si può aiutare chi veramente ne ha bisogno, purtroppo. Io, cari telespettatori, vi lascio le nostre ospiti, buon proseguimento, buona serata, e noi ci troviamo per un prossimo appuntamento, altre interviste, altre tematiche che andremo a scoprire insieme. Grazie.